E' un sabato mattina, io potrei dormire e invece no, all'aeroporto stare Che aeroporto? Castardo nazionale, che spettacolo E niente, questo ragazzo, una suora, una suora, sora Questo ragazzo sta partendo, la fuga di cervelli all'estero Un luogo comune e una realtà presente che purtroppo è zazzo Non lo so Aspetta, aspetta, aspetta C'ho una tosta che mo' perdo i polmoni Cosa fai? E ti fai sentire la parte Vabbè, saluta i miei amici Gente, facciamo un saluto Un saluto, un bacio No, no, dicevo un saluto al Messico Non posso stare al Messico Oh, un Messico? Oh, questo va su YouTube Gente, pensava Saluta al Messico E anche le spande Le spande Te lo ripeto, questo va su YouTube Dai, figure del merda Ecco, tuo padre che ti cerca Scaldato, scaldato Vai, ripigli pure al papà Un saluto Ecco, il padre del signor Castaldo E ci sta gentilmente offrendo un panino E un caffè Chiudiamo Toglio bene Poi ti faccio sapere le bulgare come sono Però tu che ne vieni a trovare Ah, l'ultima cosa Oh, stavamo a far cecchino C'è stavano tutte bulgare Stacco medio di gamba A metro e mezzo Una saccocciata di culo Tutte che stanno a cercare il castaldo Un bacione Grazie Grazie Grazie.